Felice regresso, figli della me, indorsati tutti i nuovi, senti che odore di Natale, no, ho tolto le scarpe, e il Natale è... Porca puttana Natale, quando arriva arriva, ma non in questo momento, non sulla gola, ma arriva proprio in mok qua, felice regresso, sigla! E porno più, io non ne posso più, e allora vanno su Youtube, solo per voi, Egli Art Great Boys, siano tutti i figli della me, come i Trap Boys, Egli Art Great Boys, se fate rap, oppure trazare, le vittime degli Art Great Boys! Andiamo a guardare i videoclip, che uscite lo stesso giorno in cui uscite la nostra reaction, TVNTV99, il videoclip, di non scherzare di Paki, e Kermit, avevamo già preventivato che la canzone era... Non preventivato, come diceva, l'abbiamo già visto, è un appaltone, è un appaltone, Prenditi il pazzetto lo spot a Novara, come appalto, ma che conviene! Mi sono... Tra l'altro lì si è compratto la città fallimentare, ma hai detto, non possiamo fare, eh? Sì, cose nostre, di Novara! Like, condivisione, commento, andiamo subito a vedere il video, dai! Seguitici su Twitch, perché come vedete, se il canale non l'hanno ancora chiuso, portiamo roba a fica! Esatto! Non scherzare, Paki, produzione Kermit, la canzone già la conosciamo, i videoclip no! Andiamo a immergerci in questo... Devo fare quello malandrino? No, secondo me... Non è così divertente, purtroppo! Caccio! Regia di Davide Vicari, o Vicari? Già partiamo con... O Vicari! Regia di Davide Vicari, curato da, ovviamente, le produzioni, le cose, Leonardo Mazzetti, D.O.P., uditorio della fotografia, Federico Lombardini, Lombardi, forza di cos'è la prima... Prima assistenza del D.O. Del dottore? Greta Tettamanti Tettamanti? Tettamanti Puller! Puller cos'è? Quello che tira su... Penso che tiri, Puller Ah, Puller! Gaffer! Gaffer è quello che gaffa! Sì, che diceva, no, cazzo ho fatto una gaffata! Sì, Asprod! E' quello che produce i culi, credo? No, è Proud Ah, è Proud, testo culo, ho capito Infatti è Maria Onano Fotografo, è il fotografo Assolutamente Onano E il runner, quello che corre Sì, è il pelico blu Sì, è il runner Quello che ha visto... Piole! Fortuna! Vai! Vai! Attenzione Porca troia Non vale, magari se non ci fumi in faccia la bambina è meglio, eh Che cosa ne? Te la butto lì Dai, in faccia La sigaratta in bocca Stai emulando la sigaratta in bocca Stallone, oh! Oh! Questa qua viene da una roba delle iene Intercellazioni Ah, bello lo specchio diverso Bravo il tipo, è proprio bravo anche in tempo Regista è figo Quello che mi fa incazzare è che questo video non è finito in tendenza Guarda, altro che l'odio, no? Il senso dell'odio, lì... No, ma ci sta quell'immaginaria, ma qua c'è un'altra roba Qua è un'altra cosa Certo Ci sono due o tre cose stilistiche del regista che è veramente figo Mi fa genere il c***o che questa roba non è finita in tendenza Eeeh... È troppo crudo l'immagine No, non c'è niente di crudo l'immagine È solo pesante il video Di piccato al contrario Non è piccato al contrario È una roba per fare gli addominali in palestra No, vabbè, si giochiate moncela così però No, ma è vero, non è piccato, è solo testa in giù No, ma è figo di brutto Figo sì Qua c'è tutto il cambiamento Quanto mi piace questo bello Passi Non c'è più l'aria al cervello Tiene il suo solo il soffitto Non c'è più nessuno in casa Non voglio nessun'aiuto Ah Fico, fico, fico Ho twist? Finito? No, basta, è finito a nero Tutto come solito finisce sempre a nero Raga, è... Poca roba da dire Un video è molto bello Concettuale ma non... Non fuffa Cioè non è quel concettuale che dici Sì mi invento una cazzata E poi scrivo questo video È... Contro l'abbandono dei quartieri No Il video è concettuale perché Per l'uso della... Della... Della luce Del bianco e nero Le immagini riprese dalla pozzanghera E non... Quindi molto veloce Come se fosse quasi una sorta Di vedere la realtà Ma dalla prospettiva della pozzanghera Oppure dello specchio Oppure a testa in giù Quando lui... Che occhio non è una stronzata Perché... Non l'ho inventato io adesso però Però facendomi riflettere su sta roba È la prospettiva della strada Dal senso di oppressione E... Di marginalità Nonostante ci sia questa libertà In tutto il video Perché si vede che... Gli attori La macchina Le cose possono andare dove vogliono Però c'è sempre questa oppressione E le inquadrature strette È figo Si vede che il regista ha studiato E soprattutto si vede che Ha empetrizzato benissimo quel pezzo Sì E poi si vede che ha studiato un po' di cinema E di regia E non è che... Non è che... Non è che basta far limonare due tipe E hai fatto il videorep Eh? Eh? Secondo me qua però Già stiamo trascendendo L'idea di videorep Sì Per me personalmente Questo è un video Un bel video Ma anche come canzone Va oltre Dici che ha sbagliato Uscire prima su Spotify E poi il video? Personalmente sì Perché io l'avrei goduto Non lo sarei goduto subito Però non è sbagliato No perché noi abbiamo sentito la canzone Abbiamo letto il testo Poi abbiamo visto il video Sì Guardavi il video E non capivi le parole Subito Perché poi abbiamo letto il testo Non avresti goduto appieno il video Adesso con la coscienza Di quello che abbiamo letto Quanto è stato più l'ideare Quanto è stato più interessante Raga Questo video insieme a L'ultimo di Vegas Johnson Secondo me meriterebbe molto di più Di quello che sta facendo Sì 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 assolutamente Però siccome non sono io Quello che ha i soldi E decide cosa va in tendenza E cosa no Il potere è sempre vostro Potere al popolo Like Condivisione e commento Decidi tu chi va in tendenza Prima di andare via Vi ricordo che il 29 Sul nostro canale Noi pubblicheremo Una delle gare di freestyle Più interessanti Che ci sono state Negli ultimi tempi Vi lascio il piccolo trailer E ci vediamo il 29 Ciao Dico del tipo che dicono Ma hanno capito Lo vedi morbillo Del tipo che amico Lo sai che io tocco l'infinito Lui è Flash Toys Col corpo Il tuo bocigio Non mi batti nelle marche Con il populismo Spiccio Populismo attivo Lo senti che rapa compare Ti vengo per fare le rime Con quali Poi dopo ti spacco Sul lastro metale Mi sa che compare Se faccio le rime Poi dopo lo sai Che io sto illegale Lì la brutta copia Mentre qua l'originale Che io sto leggendo